E dunque devo paragonarti a una giornata estiva, tu sei più incantevole mite, impetuosi venti scuotono le tenere gemme di maggio e il corso dell'estate è fin troppo breve, talvolta troppo caldo, l'occhio del cielo splende e il suo aura volto viene offuscato e ogni bellezza col tempo perde il suo fulgore, ma la tua eterna estate non sfiorirà, né perderà possesso della tua bellezza. Adesso anche poeta siamo diventati, quelle tonipote, ehi sveglia! Maledetta coscienza vai via! Almeno una volta lasciami sognare un'altra vita! Grazie! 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 Grazie!